Grazie a tutti Quattro, Carot Mau, Gimnasio di Stiglietto. In corsia cinque, Tachiani Francesco, Honda Blu. In corsia sei, Maspero Marco, votatore di Padovani. In corsia sette, Ramazzini Andrea, CSS. In corsia otto, Vitale Massimo, Rotto Pio Academy. In corsia nove, Lain Andrea, votatore di Padovani. In corsia dieci, Matanaro Roberto, noto di nuoto. In corsia di Padovani. Grazie. Grazie.